per ora può andare muoviamoci nato aspetta la maschera ok via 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 andiamo avanti dove mi manca avrò un crit? ah quella roba spero ci sia un passaggio ce l'ho vista brutta lo so non ho niente di energia era quello mole io sparo la testa subito ho avuto un problema ok la clicker la clicker Oggi edile! Oh cazzo anche loro! Cazzo non ha visto! Quelle maledette intruse sono qui! Un'occhiata di qua! Qui sembra buono! Dina! Dina veloce però che arrivano! Dina! Oh! Andiamo! Si! Stai bene? Si! Per ora! Grazie! Tesoro! Sì! Andiamocene! Non so quanto può andare avanti questa! Non posso ancora fare quello! Si avrà una medicina! La via è bloccata! Regole! Giulio! Cosa vuol dire? Qui non si passa! Stai guardando! Beh! Hai sentito come ci chiamavano? Viene? Saranno stati loro a disegnare i sui muri! E a sbudellare lupi! In questa città sono tutti spilidrati! Ci credo! Non so! Non so! Tu la chassi loro! Viene? Viene? Non so! Non so! Non so! Oddio, hai mai visto un'unica del genere? Spore acide di bloater? Ma quello non sembrava un bloater. Con chiunque combattano, dovremmo lasciare che si scannino tra loro. Sì, sono d'accordo. Ok, ho capito già come fare. Vediamo un po'. Qua si apre. Sarà un po' di roba. Allora, cadenza di tiro... Niente, eh? Eh? No, parlamo. Ho finito, ok. Gesti. Siamo nella pre-historia. Ho capito questo. Innamorata, eh? Vado e salto. Allora, R1L. Ok. Vediamo, Dina. La scala è rotta. Cazzo. Ah, c'è la porta però. Questo carello non si può muovere. Devo pensare bene. Dov'è? Dov'è? Questa è rotta. Questa è rotta. riusciamo a evitarlo no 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 cazzo scelta viene di qua noi andiamo di là subito mi vedi dice cazzo se mi vede guardi qua fuori corri corri ora cerca una porta però è lì non di qua qua no ma che cazzo già c'ho presa ok tiriamo un oggetto e un'esplosione va vedo ma comunque attenzione ok vabbè dai gli sfani attaccano con un bitone si imprigono danni nel tempo ok perfetto allora andiamo dietro di qua stavolta quanti cazzo sono che schifo ah ah Ah, scapa, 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 scapa Sono lenti, sono lenti, abbiamo la fortuna che sono lenti Ah, ma muogliono sti stronzi Ah, che cazzo, ma pensavo, ci pensavo di te a quella E' scagata Perché muoio Pensavo ci pensavo a lui a quella Ma decidi che posso prendere alle spalle quelle Che cosa Ah, proprio così diretta Mamma mia brutta sta situazione Va bene, dai, allora spariamo subito con lo stronzo E ci ho legami di mezzo Prima ne ho sparato e è morto Non possono essere eliminati furtivamente Ottimo Vimelo domani Se lo stordisco Per un secondo Brucia Non ho neanche energia Ci vado di pompa Lo sfondo del pompa Ma mi piazza una bomba qui dietro Vedo qualche bastardo che mi vuole prendere le spalle A meno sta attenare Vabbè, capito, dai E anche per esempio non restare loro Puoi aggredire anche i scemi Ma non restare loro vicino troppo a lungo, ok? Vabbè, dai, facciamola in silenzio, dai Di là non si può perché lì è il tizio Qui c'è il bastardo Devo farla furtiva, dai E qui c'ho più spazio, dai Mi muovo bene Uno l'ho preso Via, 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 via No, è lì Via Passiamo a sparare Perché? Perché c'era la scena del morto lì? E qui ho delle bombe a mano Qualcosa di utile Qui c'era la scena del morto lì? Non è che se salta in aria è colpa mia, bro Non è che se salta in aria è colpa mia, bro Guardi che palle brutte che c'aveva Ok, ora mettiamo le stordenti di davanti Meno appena entrano le bombe di davanti Qui, a spare Va qui Va qui Io sono cretina Io sono un po' più cretina Sono saltato da solo Qui, vieni E' un po' più cretina Ho matato Ma non così Ma dai Morire con questa cretina che mi insegue Allora, piazziamo le bombe Potrei farmela in silenzio, tranquilla Devo provare a scappare di qua Dai, vediamo se ce la faccio Merda, un altro Poi mi son fatto chiudere male Proprio mi son fatto chiudere male Devo ammazzare il bastardo A le spalle ne metto le bombe, dai Metto una qua Ho messo bombe a tutte le parti Magari se mi tolgo prima di mettere le bombe Facciamo una più Fatta bene, ora Una qui E poi ammazziamo sto bastardo Oh, buono Zitto, zitto, zitto Sono andati tutti là Andiamo, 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 andiamo Vai che forse non ci cagano C'hanno visto Ci hanno visto Non ho neanche bottiglie, niente Mai l'ammazzo tutti questi bastardi C'ha dei problemi, non è colpa mia Velociti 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 La fermo Altro? A te c'è quel fumo marcio Quale cazzo ha preso? Maledetti stronzi Ti hanno preso? No Ok Sono pulita Sembler? Li chiamano così? Sì Da dove i diavolo saltano fuori Che schifo Che cazzo ne so Via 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 Sono disgustosi Molto Fai con calma Ci sono Quasi Ok Ottimo Mi sembra che non ce l'ho io in mezzo Sai che non ho più colpi? Aspetta forse ho il pompa Ok Sembra sicuro Per cui ci vedo Bene Andiamo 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 Come se non bastassero gli altri Ormai per te è routine Vabbè ma guarda Anzi Quelli che lanciano le Le palle E' lì Ok Come vedere laggiù Si c'è qualcosa Prima Sembra che si possa andare avanti Facciamo aprire questa porta No Non rimanere bloccata lì Ma guarda che porta mi nabibite sarà tua Porta mi nabibita Svevo qualcosa per spaccato il vetro Ok ok Serve la combinazione E' la bibita Si è bloccata Si serve un mattone Posso sparare a un colpo Panculo Allora Il codice è 152 Ora basta l'indizio Non riesce a risolvere il resto Vuol dire che sto con l'uomo sbagliato Divertiti Cazzo 152 Cazzo vuol dire 152 Il resto te lo devi trovare Ma dove è l'uscita? C'era un pannello Che si passava sotto Qua qua? Qua niente? Qua niente? Che schifo Che schifo Quegli animalaci Boh Il codice tanto non si trova Possiamo andare avanti Aspettò Continuiamo a spezzare la strada Vediamo un po' Ma io proprio Il posto migliore Ho trovato Non ho visto nulla Non ho visto nulla Ma perché puoi essere sceso lì? Era l'ultima strada? Ancora le bombe Non ho visto nulla via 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 ok sino via che eschivo che eschivo Grazie a tutti. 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 Dina, ma perché fa rumore? Grezza. Ok, andiamo. Voglio uscire da qua. Fanno paura i tunnel. Merda, puoi correre? Sì, sì. Allora andiamo. Forza. Corri, Dina! Dina, corro anche io. Corro anche io. Non solo Dina. Dina, non sbagliare strada, per favore. Dai, che mi impigliano. Sì. Sì. È chi si è? Chi... Destra? Certo! aspetta che mi fermo ma gli superano qui poi si deve prendere l'energia non è che non la posso prendere non c'è più tempo per l'energia no, è schifoso oddio aiutami, aiutami per favore per favore, non voglio morire no, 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 ok che c'è? chi c'è? non si basta? non mi dispiace